Aaaaaaah Aaaaaah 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 Che roba La faccia con Cyclops Ho sempre avuto il tuo carrivo Perché è venuta a partire? VELTA DUPLICATI No Dai, ma io voglio lo screenshot dei 20.500 Così? Aspetta aspetta Lo faccio la morte Aaaaaah Fate lo screenshot, per favore Proprio giù le mani, sennò eh Se non si vedono quelli dietro, eh Giù le mani Aspetta eh, lo giro Anzi no, aspetta, solo chi è dietro ha le mani in su Che verità Guardate con la barra a spazio, con la barra a spazio Così metti anche l'altro Pensate, poveretto, dove si trova tutti noi così Che hanno mai Gang bang violentissima Madonna veramente Della donna Stavo per dirlo quella della biondina con i negroni dietro Poi Poi per perry E la devi chiamare Ciclopomachie Ci sta Io voglio il ciclopomachie Ho detto, cambia skin su quello, cambia skin per dio Ciclopomachie Ah è quello quello, ti sono mosso, ti sono mosso Ok Eh vedi vedi Electro che aveva già rubato le Quei skin Aspetta ma c'è un poliziotto la Ignota è un poliziotto Eh ho capito Ma come fai Come fai a cambiarlo Devi annullare Con quell'altro Con la tastiera E devi cambiare Sei uscito Devi fare eschio con la tastiera Esatto Eh lo so, lo so E poi cambia Beh ha avuto lo stesso problema prima Come cambi Ah così aspetta Ecco Che bello L'ho mandata Avete visto Siamo circondati da fratelli ciclopi di tutti i tipi È il multiversus dei fratelli ciclopi ragazzi Sì sì Il multiversus dei fratelli ciclopi Sì sì Il multiversus dei fratelli ciclopi Il peggiorino Poi delta regista Salve ragazzi No ma come facciamo a muovere gli altri due? Delta non abbiamo quattro mani Me l'hanno benata Io so come si fa Io so come si fa Con una mano usi solo Wast L'altro usi il movimento Sta cercando altri giocatori matchmaking E qua l'infotron Ma no Scusa Vabbè così a delta abbiamo due vite tipo No il camion Ed il nostro Nooo Ah io non mi ricordo più come si gioca Ah non è difficile in realtà No Petitastic Non mi ricordo i tasti Ho scoppiato in tempo zero Ma io sto a chi sto melando Ah ma io sto melando me stesso Ehi Beh come come? Lo vedete? Beh no Ah no Ma voi volete scommettere che soppri樂 vive anche lui No Oddio chi è che è morto? Ah non ci chi è? Oh oh Ignoto ciao Ciao si è staccato si tirava di sotto buongiorno abbordaggio abbordaggio ho appena visto un idioto colpito abbiamo tutti all'abbordaggio attenzione attenzione che culo rosso il mio cadavere t'ha salvato forza a tutti bellissima questa se non mi hai mai detto oh no la ruota guarda come muovo tutte e due guardate come muovo tutte e due la ciclopomachia la ciclopomania ma chi è questo? ah è l'ognotto secondo no ma che hai cambiato età? l'anno secondo e c'è l'ignotto secondo no questa è la mia giusta questa è la mia giusta sulla carlinga ah quella è fuoco gribus allora ti no scusa ah piuttosto tk ti piace questo gioco? sì certo ma perché se meno soltanto c'ho i tasti invertiti sono il problema non so io devo andare a cambiarli sono che non si fa oddio ma è glizzato qualcosa è l'ingame mi pare che non ti lasci perca miseria dopo dopo appena finisce e questo morto fa? è morto no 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 aiuto no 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 e vabbè ma dai ma che sfiga niente Ma vaffanculo, l'unica che si è staccata Madonna che cosa ho appena fatto Ma siamo solo di... No c'è pure Grievous lì in alto Ma guarda il mio povero cadavere qui in fondo Nooo Non ti libererai di questo Ma ci ripeto Hai detto ma picchia di Grievous che è lì in cima Ho dei problemi con i controlli E anche io che penso Devo settarli No Hai un traditore Sei un traditore Lasciami, lasciami C'è un tipo Grievous sulla ruota panoramica che sta Vai, grazie Ma vai su per Dio, non tirarlo di sotto, vai su Oh Che bello quel pezzo clicciatissimo, malissimo proprio Oddio Guardate che Grievous è sopra la ruota, eh Io non vorrei dire E infatti Stai di trullo trullo Questa sei lì a guardarmi ma intanto l'altro è la sopra Quel palo non mi aggiunge Guardate con le carlinghe Ho sentito una ciolla proprio Le carlinghe Cavolo non è facile Grazie Grazie Lasciami Ma che Ah No Non capite niente proprio voi altri, porco giuda Ma pensagli Pfff Ahahahah Non ci Ecco fatto Non ci credo Così Così Resta su quella carlinghe A far compagnia ai pesci A far compagnia ai pesci A far compagnia ai pesci E' un'altra carlinghe che se ne va Eh già Ne è rimasta solo più una E' un'altra carlinghe Onnestato Il pilota automatico Che bello questa partita ragazzi Comunque ragazzi siamo Ehm Devo dire la verità Non mi aspettano tutti sti ciccolopi Una sola volta Allora tu che ciccolopi sei? Quello di Polifemo Quell'altro Dimmi che ciccolopi sei No tu sei Polifemo No tu sei lì del Polifemo Oh Attenzione Attenzione Vai dai Non sei Sì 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 Aia Ho sentito la cazzottata Io La cazzottata lo sentito Ma siete schillatissimi ragazzi Non è vero mai Io ho sudato per salire E perchè non hai visto quelli super schillati Beh infatti tu non hai visto E' vero mica Quelli sono C'è certa gente senza vita qua Ma guarda come ridono Come fanno Ma guarda come si scrive Madonna Ma che cazzo Ma hanno aggiunto noi i suoni Perchè non faccia tutto sto casino Quando facevano rumori Mazzate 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 Ecco fatto E fu così che finì in parità Oh Ai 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 Guarda guarda che ruota Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Troppo schillati Troppo schillati Uh Scusatemi Aia aia Ancora Vabbè ma cazzo Ero appena venuto su Guarda è venuto su cosa Fareggio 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 Farmareggio Perchè c'è una cosa che sta checando Grazie a me Grievous non ha fatto la seconda stella Nooo uno ha quittato Eh lo so io Beh per forza dev'essere il mio clone Lo so Non sapremo mai Guarda come ci guardiamo Guarda per dire Guarda per dire Ma sono io Sono uscito io perchè dobbiamo trapposti tanti Il lag ha proprio nel momento Di Vabbè Che è il... Oh, oh, oh! No, no! Ma no! Enjoy beef! Capito mamma! Guarda, chissà perché sono sempre loro. Scusi, mi scusi, eh. E' un Delta che ha il FK. E' un Delta lì, vagante. Ecco. Ops. L'India se vince Delta FK è ignoto veramente. C'è il bello che vince Delta. No, è... Oh, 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 oh! C'è il rischio, c'è stato rischio, c'è stato rischio, c'è stato rischio. Non è la prima volta che vinci un FK in sto gioco. No, è vero, è vero, c'è stato gioco a me. No, assolutamente no. Ma quella volta che avevi vinto Terex dopo che l'hai stato violentato. Madonna, veramente, è vero, mi ricordo... Oh, no! No! Guarda quanti Delta innocenti qui. Quanti Delta innocenti! Ma chi mai potrebbe fare male a un Delta innocente? Chi mai potrebbe? Sarebbe un peccato se potremmo uscire una Delta FK, eh. Oh, ma non ci smuovete! Che culo! Ma Delta, ma Delta, ma Delta, ma Delta ha mangiato dei mattori! Guarda, non li sono incantati! No, no, no! Che! Ma Delta! Oh, oh, oh! Oh, oh! E mo come cacchio faccio? Oh, oh, oh! Madonna, ma Delta aveva mangiato i mattori di vinto a alzarlo! Ok, ok, ciao! Ah, ma sei sempre lei! Oh, oh, oh! Aiutale! No, oh, oh! Cazzo! Cazzo! No, no, cosa avete fatto? Fazzi! Il mio lungo lavoro è servito facile. Molto bene. È venuto giù tutto, cazzo! Niente! Che li ho eliminati tutti, puoi perdere così! No! Posti di combattimento, posti di combattimento, posti di combattimento! Ignorate i nemici e andate ai posti di combattimento! Iniezione preliminare! Iniziale iniezione preliminare! Iniziale iniezione preliminare! Iniziale iniezione preliminare! Andiamo a combattere dove non c'è nessuno! Come dice Goku, andiamo a combattere dove non c'è nessuno, qua! Qui stiamo facendo danno a troppe persone! Eeeh, non so come si faccia! Non so come si faccia! Sì! Già, è il tasto per alzare le braccia e poi si faccia un po' l'altro! Ah! Eh, ma non so qual è il tasto per alzare le braccia! Ecco! Dai, dammi la mano, dammi la mano! Eh, bravo! Sì! Sì! Vieni! Vieni! Ok! Ok, ci ho, ci ho, ci ho! Adesso ci possiamo picchiare! Adesso sì! Ok, posto! No! Non dica per niente! Verrai con me! Ah, il pesci cane! Il pesci cacchio! Oh! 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 Rex, dai un'occhiata! Dai un'occhiata! Dai un'occhiata a cosa sto facendo! Rex! No! Mi è spulso per l'attività! Ma come? E' perché tu... Rex, divieni da un'occhiata a cosa sto facendo! Oddio! Dove c... Ah! Eh, sì! Ti vedo che vieni mangiato da un... Oh! I cloni o... Oh! Qualcuno si attacca a dei ringhiere! Quando parte la ventola! Sì, almeno il menu! Eh, però rimettiamo di nuovo i cloni! Cloni! Sì! No, no, no! Ma no! Solo quando parte la ventola! B! C'è Andre! Ti manca? Mantieni l'invita! Io e Andre che stiamo facendo la showdown su Mustafa! Ecco adesso! Ok! Ah, è vero! Perché fuoco elettro, fuoco... Oh! Oddio! Ma aspetta! C'è i B e i ignoto che sono in un altro... Siamo allo showdown! No! Cosa stai facendo? Ok, ok! C'è un polizio in plastica! C'è un polizio in plastica, dai! Uno, due! Uno, due! Uno... Dove vai? No! Ottivando, ottivando... Fatti picchiare! Fatti picchiare! Ma io non voglio, ma io non voglio il ciclope! È così, così! No! Eccolo qua! Ehi! Eh! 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 No, sì! Sì! Le creare il bullo hai modificato... Cioè, nei creare il guscaiolo hai modificato il bullo e quindi non hai... Sì! Quindi la duratela vince! Devi uscire... Stegna... Devi modificare gli espiali e poi fai il bullo muscoloso! Eh ma sei il ciclope? Eh! Lo si può! Allora... il che aveva peccato che non mi puoi mettere il cappello agli occhi cazzo che poi è brutto secondo è allora salto come diciano le malissimo le spalle sicuramente contro sette altre persone ci divide per forza il massimo comunque dei servono e 8 e appunto sei contro sei contro ring ma se siamo su ring e voglio stare con delta andate veramente non puoi fare andate a partire da fare in tanti andate solo in quattro no ma un dati noto sarebbe bellissimo troppo io lo capito sarebbe troppo è uno cazzotti a tutti ma è quello che dico facessero una modalità diciamo più difficile andate in modo che da proporzionarlo in base al numero di si prova dovrebbero mettere anche delle mappe più grandi però sì sì è tipo 6 o scivoli scivoli un moscone fate fuori la platta che cos'è un gambero è una platta una platta la salsicciata ma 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 rex è lì da solo ma che ti tiro la salsicci nel mudo eh non sei bravo attenzione non toccare le mie spalle i miei spalle bellissimi e l'hai visto l'hai visto ti dico che l'hai visto cosa appena visto volevo fare alla under alla john sea che ti aperta e ti sbatte a terra qui qui batte da orbi eh eh sì da orbi esatto da orbi è vero da orbi ma perché quella magliettina poi me lo spiego la camicia a quadretti cosa è un boscaiolo delta non l'hai capito non c'è nessuna parte boscaiolo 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 c'è aspetta mi stai dicendo che sei un canadese dai abet il canadese lo vedi sempre con l'ascia e la donna e quello l'hai trovata aperta bellissimo e bene sì sono io e bene sì sono io di nuovo ah la rotta panoramica si dovremmo beccarci a me no rex coalizione contro la platta qua dai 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 prendete e menatene tutti no si si aspetta che prendo prendo io prendo l'ascensore da su a meno salga su una macchina basta che ti prendi lui e qui blatta blatta blasfema trattenetemi trattenetemi da quella cosa trattenetemi da quella oh saliamo su quella dopo maledetto rex ti consiglio di tenerti fidati fidati mi tengo mi tengo ma ora se vuoi riposare oh oh ho sbagliato tutto finchè non fa le scintille ognuno prenda ognuno prenda un passaggio si no tutti quanti l'abbiamo presa no tra me i baby guarda dove è ciao b oh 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 scintilla guarda questa è una cosa adesso parte parte occhio occhio che parte ma come se tu fai occhio che parte 3 2 eccola eccola oh c'è troia c'è troia preso no dai non ho perso la cattina non sta volando non ho capito non ho capito non ho capito non ho capito ma dai dai d'arte è colpa tua ma io volevo che ne so perché cadeva poi o quello fra tutti non lo so ma è colpa tua io sono sicuro che è colpa tua electore da qualche parte ah eccola non ho capito ma la glosata bastarda Sto rimasta male Di ElectroDive, mena la ragosta bruciata Che è un po' bruciata in effetti Il potere del brasato Che passato Ho fatto una chele nel muso Devi afferrare Cos'hai afferrato? Ma cosa stai facendo? Hai afferrato qualcosa Ma guarda sta girando le spazze Oddio che gliccione questo Sì Alcuno fermi quella ragosta Alcuno cuocia quella ragosta Alcuno cuoce, c'è cotta Guarda i ghiotti Lui che sta prendo a fermare la ragosta Io prendo sempre solo mazzate Ma che cazzottata che gli hai dato Vieni mazzati mazzati No ma la devo liberare ragazzi la devo liberare La devi tornare a mare Il funotta naturale Oh, via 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 Tutatela via Fa quando? Oh, o Che non prova a citare Non so se la cosa Le stiamo dando meramente In realtà ce la stiamo dando noi E infatti ce ne state dando più per a noi facendo la meme di spider mi si può fare ma facciamola bene no dobbiamo fare la vero spazio e ti butto giù ragazzi cosa state facendo riproduzione ciclopica ok ed è morto un ape nooo non ce l'ho fatta tornatene libero guarda come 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 fai ignoto lo so ora picchiate a griffus perché sto guardando ma c'è ignoto lì sopra eh buonasera la fai oh l'ha preso oh oh bello questo gesto c'è ancora un attaccato non penso che durerà molto ma guarda ignoto come bello sono il re del mondo no electro è grasso perché non riesci a stare oh oh tornerà indietro guarda griffus attenzione griffus oh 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 si sta staccando tutto parte si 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 sta scassando tutto è difficile rimanere la sopra che mazza se gira piano ci arrivi facile se gira veloce devi avere il tempismo giusto attenzione comunque niente ha perso l'inghilterra ha vinciato la farancia ho visto purtroppo ma ha avuto un capo un rigore ha sbagliato il rigore ha sbagliato il rigore era sbagliato i francesi era aperti d'albione ma hanno una baguette in capo culo posso dirlo onestamente hanno una baguette la baguette la baguette la baguette ah eccolo la che è caduto ah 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 bene lei se potessi se potessi non ha acquittato ha il coraggio resiste resiste oh il pescareccio offi di combattimento bene bene oh lo ha addos... no lo ha lanciato no lo ha lanciato il pescareccio mattia tutti già a scappare già sappiamo cosa succede nooo ma dove ti ha dato la comita c'è impellato il controller sta andando solo avanti nooo ha sbagliato entra porco il clero veda nel tt aiuto io andatevele a fanchiappa a fanchiappa e ti butti giù ma torda cosa mi è piena glitch eeeh magari non riesco mai a farlo come dio comanda no ragazzi mi si sono incasinati i controlli ma come cacchio fai? ah aspetta no ho sbagliato ti hai premuto cerchio e x verso l'avanti c'è uno squalo che mi sta guardando appetitosto eeeh no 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 non tipo no no squalo squalo via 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 brutto brusca squalo cattivo cattivo aia mi prenderò lo squalo aia salutamelo salutamelo e picchio squalo no faccio la bandiera faccio la lap dance portiamo squalo delta dance delta dance lap dance guarda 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 una volta ero bravo perchè ora non lo so però la laparada la delta dance nooo sparisci levati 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 c'è uno squali d'arrivo c'è uno squali d'arrivo maledetta maledetta ma perchè anche tu maledetta dai saluta i squali per me ah ma c'è P che sta lottando con uno squalo no in realtà si sono incasinati i controlli qualunque direzione vi porta in avanti non vi fa ruotare aspera che ti aiuto no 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 dai questo squalo no cosa fai gribus aiuto aiuto oddio bagnate lui ecco magna lui bravo magna lui bravo non c'è provare ma io questo squalo quindi posso cavalcarlo posso cavalcarlo che ricordi quando avevo messo le mani in la bocca dello squalo guardatemi guardatemi ragazzi guardatemi si si è arrivato lo squalo guardatemi mi sono attaccato alla bocca dello squalo tipo poi gli tenevo la bocca ciao rex oh ma fa chiappa ciao rex un cuore sono guardato la scena ma fa culo squalo del merda no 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 alla faccia sua uccellaccio del caccio del malovolo allora picco a parentesi stacca e riattacca il joystick come si guardate che forza guardate che forza in precedenza la barca sta si la barca sta imbarcando che la barca va la barca barca è tempo di abbandonare la nave ora di abbandonare no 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 mi dispallaci i gliccioni segno io a glicciare ecco dove mi ha mandato delta aspetta posso cavalcare uno squalo siiii il mio mantello mantello della gloria c'è uno squalo lì no davanti allo squalo impasto ai pesce cane impasto ai pesce cane o o cazzo attenzione no yo ti voglio bene ma ti devi ma ma non è possibile che sia morto così no ragazzi e mi hanno bloccato i i cosi maledetti cosi maledici Sì! Ho trovato la mia nave! Che pesciata! Guarda, guarda! Resisto, resisto! Affonderà! Quali venduti! Vero! Addio! Guarda lo scuolo! Sono morto soltanto! Lo sono affondato con la mia marca! Io sono Terzo però, eh! Nooo! State lontani dal tuo contene dove c'è Grievous! Adesso sei ripreso, adesso sei ripreso! Ah! Uff! No, io la voglio sta mappa! Mi è piaciuto! Porca miseria! No, io la voglio sta mappa davvero! Dura niente! No, mi è piaciuto! E mi è piaciuto B! Funziona! Subito giù! Non le funi via! Oh no, gli ascensori! No, no! Ancora peggio! Uno dal galassi di legno! No, ma lascia in pace a B ogni tanto! Sempre a B! Ha subito le mazzate! Ma non voglio te! Io voglio... Voglio battere lui! Ecco! Visto? Non è difficile! Ma io voglio prendere... Questo! Bravo! Che salto hai fatto? Che salto hai fatto? Sì, ma come ha fatto? Ah infatti che salto ha fatto? Madonna! Madonna! Supermente! Colpite i cavi! Colpite i cavi! Colpite i cavi! Eh sì, così cadiamo tutti! Ops! Ops! Ci rincontriamo! Ci rincontriamo! Finalmente ci rincontriamo! Ora il quadrilatero è completo! Guarda il quadrilatero! Guarda il quadrilatero! Guarda il quadrilatero! Guarda il quadrilatero! Grygus mi è piaciuto come ha perlato! Non è così che andava a sta ruolo secondo me! Ora il quadrangolo è completo! Grygus non riuscirà a resistere a lui! Anche Rex ha messo bene! Dai! Signoto ha messo malissimo! Signoto ha messo malissimo! Ah no! Staccato le mani da solo! Dai! Un colpo! Un colpo! Stacca da solo! Tutta quel coso! Colpisci! Aiii! Grygus che vince per buco di culo! Per buco! Che cazzo sta bacendo! Questa bandiera! Queste skill ragazzi! Porca puttana! No anche dopo un po' ti sgancio alle mani! Eh sì sì! Che odio! Io mi sono immolato per togliere il po' di legno! Qualcuno si attacca a qualcuno! Io mi attacco a qualcuno! Qualcuno si attacca a qualcosa! Io mi attacco a altre le gambe! No! Preca cazzo! No! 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 Io sono rimasto! Aiuto! Ma che buccia? Ci ho detto perchè Pisa! Aiuto! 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 Ciao Pia! Io c'ho le ali tanto! Quindi guarda sto volando! Comerto! Stai volando! Vai! Ti sono ripreso! Oh! Oh! Ti sono ripreso! Ma che violenza! Che cazzo ti ha tirato? No, ma perché ti costruisco questa gliccia? Oh no! Oh oh! Oh no! Oh no! No, no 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 no! Oddio cazzo è stato succedente! Oddio cazzo è stato succedente! Oddio ragazzi! ragazzi ditemi che l'avete visto vi prego io sto guardando qualcosa e non voglio sapere sì io vivo ancora io vivo ancora ragazzi posso combattere non vedo niente non ti muovere fidati non ti muovere non vedo niente anch'io ma anch'io che ho preso qualcuno ha preso me io ho preso te ah mi vedo ok ho visto la mia testina la testina è morto 1 no no io sto camminando sulle eliche guarda che roba no siamo dietro siamo in tutto io sono io non possiamo essere rimasti io non ci credo no fareggio attaccato lì ovviamente delta non sta registrando immagino no sto registrando vaffan OUTLA ah si meno male meno male che violenza DELTA CHE VIOLENZA Tu non ci puoi stare su questo ascensore Bravo Rex Mi è piaciuto No tu non hai visto cosa è successo nel nostro ascensore Ha avuto una pazza Non voglio rimettere il video Non voglio farlo vedere Non voglio vedere anche gli altri cosa è successo Guarda Ma che se di me Che lo faccio schifo È il primo che passa È il primo che passa so sempre io Rupido Grevus Attenzione Attenzione C'è l'ignoto Non fai vincere l'ignoto DELTA Vado le lacrime Ragazzi le lacrime In giro è stato Non è successo Che non è successo Prova a vincere Io di colpo delta La coalizione Inghilterra Dovevamo tutti attaccare Grevus No E non è non è successo L'ignoto Grazie a tutti